Buongiorno, patente di... Ma lei è il maranza! È chiaro, bro? Cosa vuoi? Mi stai pullappando? Lei non può guidare, non so se l'è chiaro. È chiaro! Sì, non mi sembra che le sia chiaro. Scusi, ma lei è la madre? Dica qualcosa a suo figlio. Veramente il mio tipo? È chiaro, è la mia bitch, fra. Ma come la sua bitch? Dai, amo, non mi chiamare così davanti agli sbirri. Ma che sbirri, ma che sbirri! Ma si vergogni, va, che sta con un infante! Bro, lo stendo meglio di te, fra. Confermo. Ma cosa stende? Ma cosa stende? Che è un nano da giardino, manco le arriva il ginocchio, ma per favore. Vabbè, ma cos'è che volete? Ma si rende conto di con chi è? Con il nuovo trap king della scena, bro. È chiaro. È chiaro. Ma cosa è chiaro? Cosa? Io mi chiamo è chiaro. Cioè lei si chiama è chiaro? È chiaro. Eh, ma che bel nome di me! No, bro, no, fra. Devi sentire il mio nuovo single, è una hit, fra. Sì, dai, sentiamo. Bro, fra, bro, fra, è chiaro? Complimenti per il testo. Ha scritto mogol? Bro, ci prendiamo tutto, ci prendiamo la scena e ci prendiamo l'Italia. Sì, e ci prendiamo anche per il culo. Dai, scenda dalla macchina per cortesia. Arrivo baby. Bene, la dichiaro in arresto. No, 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 bro, aspetto, ho la mossa segreta, fra. E sarebbe? Bro, la danza di Maranza. Ma dove, fregno? Sposami, ti prego! Eh, adesso basta, la dichiaro in arresto! No, bro, non mi puoi arrestare! E perché? Perché sono il figlio del maresciallo, fra! No, il figlio del maresciallo, bro! No, il figlio del maresciallo, fra! No, bro! No, fra! No, bro! No, fra! No, bro! No, fra! No, bro! No, fra! Bro! Fra! Bro! Brodi! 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 Quindi mi lasciate andare! È chiaro! Che no! La dichiaro in arresto! Maranza di me! Il Pantellas! Commentate, condividete e iscrivetevi al canale! Ciao!